Don Jean-Marie Petitclerc. Nasce nel 1953 in Francia. Sacerdote salesiano, noto conferenziere e scrittore prolifico sui temi della prevenzione e dell'educazione. È stato direttore in diverse case ed è stato chiamato a collaborare con il governo francese a favore delle periferie e i quartieri a rischio. È fondatore e direttore dell'associazione Valdocco nel comune di Argenteuil, sobborgo parigino, dove i salesiani hanno creato una nuova Valdocco. Un team di educatori con l'aiuto di animatori e volontari oggi educa più di 600 bambini, per lo più musulmani, marocchini, asiatici ed europei dell'Est. L'attività principale del centro si svolge in strada, dove vive la maggior parte dei ragazzi, integrando 3 principi: la famiglia, la scuola e la strada. Il sistema preventivo viene proposto quale pedagogia della fiducia, della speranza e dell'alleanza, a favore dei ragazzi e dei giovani in difficoltà delle periferie parigine. Don Jean-Marie afferma che c'è bisogno di lavorare in collaborazione con tutti gli adulti che camminano con i giovani. In questo approccio globale, l'originalità della realizzazione del sistema preventivo in Valdocco è quello di cercare la mediazione tra il centro, la famiglia, la scuola, per creare relazione tra gli adulti che lavorano per i giovani. Oggi è qui al capitolo generale e lo ringraziamo, Don Jean-Marie Petitclerc. Merci, je suis vraiment impressionné. Grazie, sono molto commosso. Je commencerai par tenir une promesse et prononcer des excuses. Già voglio tenere una promessa e pronunciare qualche scusi. La promesse a été faite à vos sœurs de Tunisie, puisque hier j'étais à Tunis et j'ai promis de vous saluer en leur nom. La promessa è stata fatta alle vostre sorelle di Tunisia, Nord Africa, perché ieri io stavo in Tunisia e vi porto i loro saluti. Elles assurent une merveilleuse présence en monde musulman et nous savons combien cet enjeu est important pour le monde d'aujourd'hui. Assicurano una meravigliosa presenza nel mondo tunisino, che è molto importante per noi oggi. Les excuses concernent l'italien que je ne maîtrise pas encore très bien. Le mie scuse riguardano il mio italiano che io non posso parlare bene. Et j'en viens au thème de la conférence, les graines de la parole dans la culture des jeunes d'aujourd'hui. E arrivo al tema, la tematica della mia condivisione, che voi avete la traduzione, penso, perché io non c'è. Il modo di trasmissione raccomandato dal Vangelo è quello della germinazione. Tutte le parabole sulla trasmissione alludono alla semina. Il seme è fatto per essere piantato. Ma oggi una domanda tormenta tutti gli educatori: come i semi della parola possono mettere radici nella cultura dei giovani di oggi? Costruire un tentativo di risposta a questa domanda richiede un itinerario. La mia metodologia si ispira di quella del nostro capitolo generale di Salesiani Don Bosco, si declina in 3 momenti: ascolto, lettura, percorso. Il mio intervento si baserà simultaneamente su un'esperienza e su una eredità. Un'esperienza educativa. Grazie ai 20 anni passati al Valdocco di Argenteuil, poi di Leone, al servizio degli adolescenti in difficoltà che abitano nei rioni detti sensibili. Un'eredità, quella di Don Bosco. Le 2 epoche di Don Bosco e di noi sono accomunate da mutamenti sociali importanti. Ai tempi di Don Bosco la società da rurale e contadina è divenuta urbana e industriale. Noi passiamo dalla società industriale e liberale a questa società qualificata di post-industriale e neoliberale. Oggi
I politici ci parlano di crisi, ma sono ben 40 anni che parlano così. Una crisi che perdura non è una crisi, ma un mutamento. Personalmente non condivido e non approvo questo discorso dei politici sulla crisi, e qualche volta anche nella Chiesa, perché è un discorso un po' consolatorio, secondo cui basterebbe soltanto riuscire a resistere durante le turbulenze della crisi per mettersi in grado di poter sognare una post-crisi che possa regalare tempi simili a quelli della prima della crisi. Secondo il mio personale punto di vista, non credo a questi ritorni della storia, penso piuttosto che siamo su una vera linea di mutamento. In quel contesto, Giovanni Bosco era portatore di due grandi intuizioni proprio pertinenti al nostro oggi. Sul piano educativo, affievolita la fiducia nelle grandi istituzioni, era convinto che la capacità di trasmettere sarebbe molto più legata alla qualità della relazione adulto-giovane anziché alla qualità dell'organizzazione del sistema istituzionale. Ci ha dunque lasciato in eredità un sistema educativo basato sulla qualità della relazione tra l'educatore e il giovane. Intuiva già che l'autorità si fonderebbe molto meno sulle normative di chi la esercita e molto più sulla capacità di entrare in relazione con il giovane che l'educatore va accompagnando. Sul piano pastorale, di fronte a tutti questi giovani delle periferie che abbandonavano le chiese, mentre una buona parte dei suoi fratelli sacerdoti erano immersi nell'elaborazione di strategie del far venire, Don Bosco ha sviluppato una strategia dell'andare verso, dicendo che l'importante è andare incontro a giovani là dove vivono. Camminiamo sui passi per andare incontro ai giovani di oggi. Prima tempo, ascolto la cultura dei giovani di oggi. Riprenderò le grandi linee di una conferenza che ho tenuto all'UNESCO a Parigi. 5 grandi mutamenti caratterizzano questo mondo nel quale crescono i giovani. Sul piano geopolitico, il centro di gravità scivola dall'Occidente verso l'Asia. Sul piano economico, la mondializzazione stravolge le politiche degli Stati. Sul piano tecnologico, il digitale rivoluziona il campo della comunicazione. Sul piano biologico, ecco l'uomo che può agire sui meccanismi della vita. Sul piano ecologico si prende coscienza del riscaldamento del pianeta, della rovina della biodiversità. Tali mutamenti operano 3 grandi cambiamenti che caratterizzano la cultura contemporanea e incidono sull'educazione alla fede. Cambiamento di visione del mondo. La mondializzazione ha reso obsoleta la concezione dei rapporti tra nazioni. Cambiamento del modo di comunicazione. Oggi il digitale permette a tutti gli abitanti della Terra di avere accesso alla quasi totalità della conoscenza disponibile grazie all'Internet e di poter comunicare con i 4 angoli del mondo tramite le reti sociali. Cambiamento del rapporto alla verità. Le generazioni precedenti vivevano in un mondo sicuro di se stesso, difendendo convinzioni e certezze. I giovani di oggi vivono in un contesto socioculturale di incertezza fondamentale. È in questo contesto che crescono i giovani di oggi e tali evoluzioni si traducono sul piano culturale. Diffidiamo di un discorso uniforme sulla gioventù. I giovani sono molto diversi gli uni dagli altri, non formano una classe sociale uniforme, ma soltanto una fascia d'età.
hanno in comune il fatto di vivere il passaggio dall'infanzia all'età adulta nel contesto di questa società di mutamento. Ora vorrei fermarmi su 3 evoluzioni che possono caratterizzare la cultura dei giovani di oggi. Primo, il primato dell'affettivo sull'istituzionale. Se c'è un'evoluzione che caratterizza la famiglia moderna, è proprio il primato dell'affettivo sull'istituzionale. Ieri constatò il primato dell'istituzionale sull'affettivo. Oggi, quando l'affettivo viene meno, a nome dell'autenticità della relazione, si pensa alla rottura. Così la famiglia è indebolita, è una constatazione, non un giudizio morale, e i figli ne fanno le spese. Conosciamo gli effetti devastanti di queste rotture per i bambini e gli adolescenti. Per quanto riguarda i giovani, un tale primato dell'affettivo sull'istituzionale ha delle ricadute sul loro comportamento. Prima di tutto, una tale evoluzione incide sulla tipologia di raggruppamento dei giovani. Oggi prevalgono i piccoli gruppi di 4 o 5 componenti, perché in questi gruppi si vestono lo stesso giubbotto, le stesse scarpe, e in tal modo si maschera ciò che è diverso e si pensa di rafforzare il proprio io. Oppure gruppi assemblée di 1000, 2000, 10.000. Allora basta mettere al centro un divo, una diva, e si diffonde un gran calore e un rapporto simbiotico di 10.000 io che vibrano insieme. Invece il gruppo di 15-30 componenti in cui si è costretti a confrontarsi con la differenza dall'altro, a suddividersi il ruolo, costituisce un'esperienza più difficile. Altra evoluzione, quella del rapporto all'autorità, che è sempre meno statutario. L'autorità legata a una funzione istituzionale oggi è discussa da un buon numero di giovani e diviene di più in più relazionale, legata alla qualità della relazione adulto-giovane. L'autorità oggi va sempre più fondandosi sulla credibilità della persona che la detiene. Ecco perché è diventato probabilmente oggi più difficile esercitare la professione di insegnante e di educatore. Il coinvolgimento personale deve essere più importante, mentre il potenziamento di professionalizzazione che ha regolato queste professioni da 3 decenni è stato inteso qua e là come sinonimo di disimpegno. Ecco perché oggi siamo forse davanti a una crisi dell'autorità più che davanti a una crisi di credibilità di quelli che la detengono. Di fatto, perché un adulto faccia testo presso i giovani, bisogna che sia credibile. È riconosciuta soltanto l'autorità legata alla dimensione personale di chi l'esercita. Secondo, il primato della cultura dell'interpari sull'intergenerazionale. A mio parere, una grande difficoltà consiste nel fatto che i giovani vivono 3 luoghi: la famiglia, la scuola e la periferia. Ciascuno di questi luoghi ha una sua specifica cultura. La cultura familiare, caratterizzata dalla tradizione di origine, la cultura scolastica, caratterizzata dalla tradizione di regioni e stati di appartenenza, e la cultura della periferia, diventata una cultura dell'interpari, ossia dell'intergiovani, avendo gli adulti abbandonato l'aspetto pubblico. Una grande evoluzione sta oggi nel fatto che questa cultura dell'interpari tende a diventare di volta in volta più pervasiva. Mi spiego. È vero che anche 30 anni fa i giovani usavano un linguaggio proprio per comunicare tra di loro, ma quando erano in famiglia o a scuola non lo usavano e si alienavano con i codici degli adulti. Oggi non è così. Lo sviluppo di questa cultura dell'interpari
tende a neutralizzare la scuola, soprattutto quando la scuola si trova nel cuore del quartiere e allo stesso modo contribuisce a collocare la famiglia a margini. I genitori riescono bene o male a gestire lo spazio familiare, ma sono sempre meno a loro agio nell'intervenire negli altri spazi di vita del proprio figlio, soprattutto perché si sentono sfasati di fronte ai suoi codici di comunicazione tanto diversi dai loro. Lo sviluppo di Internet favorisce un tale primato. Conosco adolescenti che fisicamente sono nella sfera familiare, ma che mentalmente rimangono nella sfera dell'interpari, con i quali non smettono di comunicare attraverso reti sociali, Twitter, Facebook. È una difficoltà importante. Sta nello fatto che in questa cultura dell'interpari la frontiera tra l'intimo e il pubblico si sfuma mentre una delimitazione in merito è formativa. Terzo, il primato del momento sulla durata. Dobbiamo essere consapevoli che la ragione principale del malessere del gioventù sia dovuta al sguardo negativo che tanti adulti hanno sul futuro. L'infanzia o la giovinezza dei nostri genitori, nonni o bisnonni, sono state segnate dalla guerra e tuttavia loro sapevano essere portatori di speranza. Oggi non è più così. Si sa soltanto preoccupare i bambini circa il futuro. Quando si chiede ai giovani di 13-16 anni quali sono le 3 prime idee che loro collegherebbero alle parole domani, queste risultano le risposte più comuni: la paura dell'inquinamento, della disoccupazione, del terrorismo. Cominciamo a prendere coscienza degli effetti deplorevoli sulla gioventù di questi reiterato discorso degli adulti: ieri era bene, oggi è difficile, domani sarà il disastro. Certo, è molto più difficile vivere in una società che ha paura del futuro che una società che si progetta positivamente nel futuro. Un tal clima genera nei giovani una crisi di fiducia nel futuro, capace di avere grandi incidenze sul loro comportamento nell'oggi. Vediamo sempre più svilupparsi in loro l'atteggiamento del momento, del consumare il presente, di questo tutto subito, che caratterizza tanti discorsi e comportamenti di adolescenti e che genera violenza. Una società che non permette ad una fascia importante della sua gioventù di progettarsi nel futuro è una società che in qualche modo fabbrica la delinquenza. Secondo tempo, lettura, le attese dei giovani. Dopo il tempo dell'osservazione, ecco il tempo della decodificazione. Quali sono le attese dei giovani che possono costituire un terreno nel quale il seme della parola può mettere radici? Una sete di fiducia. In questo universo incerto e complesso, plurale e mobile, ciò di cui i giovani hanno probabilmente più bisogno è la fiducia, perché non si può vivere in un modo o nell'altro senza fidarsi. E non dimentichiamo che la parola fede, che viene dal latino fides, può allo stesso modo essere tradotta con fiducia. La fede non è un oggetto che si potrebbe possedere o perdere, si tratta di una dinamica che permette di vincere la paura. Mi piace dire spesso agli adolescenti che il contrario della fede è la paura, o si ha fiducia o si ha paura. L'unica domanda che si pone oggi, e che riprendo da una riflessione di Monsignore Dore, è sapere a chi ed eventualmente come e fino dove si può dar fede. Quindi, in tal clima di incertezza, quanto è importante che i giovani possano continuare a sentire il grido di Gesù: non abbiate paura, alla maniera di un Giovanni Paolo II dopo la sua lezione. Infatti, perché aver paura dal momento che Egli è con noi fino alla fine dei tempi?
questo proposito mi piace citare l'episodio della tempesta sedata. Non so se voi condividete, ma penso che si possa dormire in macchina sul sedile accanto all'autista solo se hi ha fiducia nell'autista. È bello vedere Gesù, avere tanta fiducia nei suoi amici al punto da addormentarsi nella barca scossa dalla tempesta e non capisce perché lo sveglino, dato che sono con voi, perché aver paura? Abbiate fiducia. Una sede d'incontro. L'internet permette la comunicazione al di là delle frontiere, ma comunicazione non è equivalente a vera relazione. Il virtuale non può colmare la sete dei veri incontri. Anche se non sembra più così chiaro agli occhi di tanti, bisogna ripartire dal fatto che per la fede cristiana è importante, al di sopra di tutto, privilegiare l'amore per gli altri, nel senso che ogni uomo è il mio prossimo e che il primo a esserlo è sempre il più indigente, qualsiasi sia la sua indigenza. Sì che Monsignor Dore. La fede in Dio Padre può essere testata soltanto dai gesti di fraternità. Credere in Dio Padre equivale a vivere come fratelli. Tale è l'equazione fondamentale della fede. Questo è l'essenziale della buona notizia. Più che mai oggi i giovani sono tanto desiderosi di fraternità. Per il cristiano la lotta da intraprendere per svilupparla non ci caratterizza in ambito ideologico, ma a radici spirituali. Si tratta di partecipare alla del regno di giustizia e di pace. Una sete di senso. Vivere la vita giorno per giorno, garantire piccoli sensi facilmente accessibili, basta per darci la forza di trovare la nostra strada in questo mondo frenetico? La domanda è retorica. Significa già rispondere naturalmente no. Oggi tutti i giovani sono in ricerca di senso. Mi piace la lingua francese che conferisce a questa parola una triplice accezione. Prima accezione, la parola senso come sensazione. Per esempio, la sensazione della sabbia che ci vola sotto i piedi di chi cammina lungo la spiaggia. Che suscita senso senziano è prima di tutto camminare. Rispondere alla domanda di senso significa imparare a provare la sensazione della felicità di camminare, la felicità di andare avanti. Seconda accezione della parola senso, direzione. In francese i giovani chiamano galère, un percorso senza scopo, senza senso, come queste lungo e rare nelle zone in difficoltà. La differenza tra galère e un cammino che ha un senso e la direzione è poter andare avanti verso. Terza accezione, significato. Provare la sensazione di andare avanti verso la giusta direzione dà senso significato alla vita. Gesù nel Vangelo riassume la risposta alla domanda di senso con queste parole: sono la via, la verità, la vita. In questa parola si ritrovano il concetto di percorso, di direzione da prendere, chi fa la verità viene alla luce, di significato della vita. Per Cristo vivere significa dimorare nell'amore. Quanto giovani di oggi in ricerca di senso hanno bisogno di sentire di nuovo questo messaggio in un linguaggio comprensibile alla propria cultura. Dato che il Vangelo raccomanda la germinazione come modo di trasmissione, non dobbiamo dimenticare
che annunciare la buona novella richiede sempre di accompagnare la novità della persona che si schiude. Allo stesso modo di un professore che quando insegna letteratura non ha per obiettivo che i suoi allievi copino le opere degli grandi autori, ma che imparino a scrivere da soli. Lo stesso vale per la trasmissione della fede. Si tratta di trasmettere un'eredità in maniera che i giovani inventino ex novo il loro modo di credere adattato al loro mondo. Non si tratta per noi, contrariamente a quel che osservo qualche volta, di trasmettere loro il nostro modo di credere, ma di aiutarli ad elaborare il loro proprio modo di credere. Faccio un esempio. Nessun cristiano ha la stessa rappresentazione della risurrezione. Infatti, ciò che colpisce la mia attenzione nella lettura dei racconti evangelici della risurrezione è il fatto che la rappresentazione di Cristo risorto risulta diversa in ciascun evangelista. Qui un giardiniere, là un pescatore, là ancora un viandante. La caratteristica comune però è questa: nessuno è in grado di riconoscerlo immediatamente. Trasmettere la fede nella risurrezione non è trasmettere la propria rappresentazione della risurrezione, ma destare nel bambino, nell'adolescente, una sua propria elaborazione del modo di concepire un amore più forte della morte, un amore che dà senso alla vita. Quanti giovani di oggi, in cerca di senso, avrebbero bisogno di sentire questo messaggio. Terzo tempo, percorso. Ora la domanda che ci rimane da trattare: come i giovani, nella loro cultura di oggi, accolgono i semi della parola. A questo proposito, la lettura di Marco è illuminante. Il seminatore è uscito per seminare. Sola una parte del seme è caduta nella buona terra e porta frutto. E poiché qualche versetto più avanti Gesù ci dice che il seme è la parola di Dio, comprendiamo che la parola di Dio, per quanto positivamente sia trasmessa, non necessariamente viene accolta. In qualche modo si deve constatare che l'esperienza nostra di oggi è prevista nella Sacra Scrittura. Una buona parte del seme sembra persa, ma il seminatore non è scoraggiato e continua a seminare dappertutto. E queste situazioni descritte rimangono di attualità chiara e lampante. Vi si possono leggere le varie tipologie dei giovani che oggi incontriamo. Una parola che soffre per mancanza di radici. Dapprima viene considerato il seme che cade lungo la strada ed è mangiato dagli uccelli. Penso a tutti quei giovani che accoglierebbero bene la parola, ma senza mettere in conto gli amici che stanno ironizzando, dando molta importanza allo sguardo che i compagni hanno su di loro, vogliono tenersi a distanza del messaggio, perché hanno paura di passare per cretini. Si sa etimologicamente questa parola è un diminutivo spregiativo della parola cristiani. Prendere in giro i discepoli di Cristo non è una novità. E poi c'è il seme che cade sulla roccia, comincia a crescere, ma si inaridisce molto presto per l'impossibilità di mettere radici. Penso a tutti questi giovani capaci di vibrare nel clima delle grandi adunate e grandi pellegrinaggi che a loro piacciono in modo particolare, ma una volta passato l'evento, eccoli lasciarsi prendere dalla routine quotidiana dove non c'è più posto per il silenzio. Conosco tanti giovani che tra il momento in cui la sveglia suona
è quello in cui spengono il loro MP3 prima di addormentarsi, non dispongono di un solo minuto di silenzio nella loro giornata. Anche le ore di scuola sono diventate rumorose. In un tel contesto, segnato dal perpetuarsi del rumore, è difficile far mettere radici al messaggio. Infine, c'è il seme che fra le spine ed è soffocato. Penso a tutti questi adolescenti gravati da forti preoccupazioni. Queste possono riguardare l'ambiente della famiglia, la rottura della coppia parentale che lascia sempre dei segni, o ancora il gruppo del pari, le tensioni tra giovani qualche volta sono vivaci e dolorosamente sofferte, o un grave avvenimento che li ha sconvolti. Invasi da tali preoccupazioni non hanno molto spazio per meditare la parola. Affinché la parola possa mettere radici, occorre un buon terreno e questo è lungi da essere presente dappertutto. Conclusione. È venuto il tempo di concludere. Sottolineiamo quel che mi pare più straordinario in questo brano evangelico che suona tanto attuale. Il seminatore semina dappertutto lo stesso seme. Non fa uno studio di mercato per non sprecare il buon seme in terre incolte. Penso a quei sacerdoti o a quegli animatori che sono tentati di limitare le loro azioni alla piccola minoranza di giovani pronti a interessarsi. No, Gesù ci chiede di rivolgersi a tutti, anche se anche il terreno non è sempre favorevole. Qui si verifica la parola, altro è il seminatore e altro il mietitore. Scusi per italiano.